Benvenuti amici dell'Android Lab, siamo qui in presenza di Nicola Sguera e Michele Di Pace The Caffeine per mostrarvi i nuovi nati dalla famiglia Google, il Nexus 5 bianco e il Nexus 5 nero. Nella confezione riusciamo già a determinare quelle che sono le differenze dei due terminali. Nella versione bianca troviamo già la versione traslucida sul lato sinistro che è mostrata sulla confezione, diversamente sulla confezione nera questo lato sinistro non viene mostrato. Passiamo al posteriore che mostra la colorazione bianca al Nexus 5 bianco e invece diversamente sulla versione nera troviamo la colorazione nera. Salutiamo il nostro Android Cupcake. Yes, e passiamo all'apertura. Tutti e due i terminali sono 32 GB di memoria non espandibile, tipica della famiglia Nexus, e già da questa inquadratura riusciamo a vedere come l'altoparlante della versione bianca sia per l'appunto bianco E qui nella versione nera resta nero, difficilmente intravedibile. Vediamo come veniva mostrato nella confezione il lato sinistro dello smartphone, che è lucido e ancora con pellicola. Sì, effettivamente sono un po' troppo maniaco, e nella colorazione nera invece questo traslucido lascia spazio alla versione gommata, che poi riprende esattamente la stessa qualità dei materiali che viene mostrata nella colorazione nera al lato posteriore. Continuiamo a mostrarvi quelli che sono diciamo i lati dello smartphone. Lato sinistro, oltre all'accensione, riattivazione e spegnimento con questo tastino qui che è fatto in ceramica a detta di Google, troviamo il carrellino. Il carrellino può essere diciamo aperto sempre con quella graffetta che è stata già introdotta con il Nexus 4, anche se in questo caso è un po' tondeggiante, e poi ve la mostreremo. E invece nella parte inferiore troviamo il cavo, l'ingresso per il cavo micro USB, l'altoparlante speaker e il primo microfono. Secondo microfono nella parte superiore, come anche l'ingresso per il jack da 3,5 mm per l'audio. Poi sul lato sinistro sempre il bilanciere assolutissimamente non si muove, diversamente dal Nexus 4, e questo anch'esso è fatto in ceramica. E ora vediamo la differenza diciamo principale dei due terminali. La versione bianca ha questo effetto gommato che effettivamente viene riprodotto anche sul nero, e sinceramente da come si dice in rete che ci sia un'effettiva differenza dei materiali, né io né Michele noi non l'abbiamo notata. l'abbiamo notata. Effettivamente magari può apparire qualche impronta digitale maggiormente sul lato nero, però diciamo questo non va però a pregiudicare la qualità dei materiali. Poi troviamo la pellicolina ancora applicata con un leggero furo proprio per l'ottica, che è un'ottica da 8 megapixel con stabilizzatore digitale quanto anche fisico da OIS, il LED flash. Proseguiamo con quella che è l'accensione del terminale. Il display del nostro Nexus 5 è un Gorilla Glass 3 da 4,95 pollici con una risoluzione 1080x1920 pixel e una densità per pixel di 445 ppi. Ha la fotocamera anteriore da 1,3 megapixel e la posteriore, come vi avevo già preannunciato, da 8 megapixel. La GPU è una GPU Adreno da 330 da 450 MHz e ha un processore Qualcomm Snapdragon 800 quad-core da 2,3 GHz. Le dimensioni sono 69x17 x 137,84 in altezza e uno spessore di soli 8,559 mm, uno spessore veramente irrisorio, inferiore a quello del Nexus 4, e un peso di 130 grammi. Accendiamo il display del nostro Nexus 5, un display veramente luminoso, a detta di tutti è un ottimo display, è un IPS e dimostra pienamente la sua qualità. Vediamo un attimino il nuovo launcher che dovrebbe essere in esclusiva per il Nexus 5, poi non sappiamo se verrà introdotto sul Nexus 4. In rete oltre alla questione del bianco e del nero si sta molto dibattendo su una differenza di qualità audio rispetto al precedente modello, il Nexus 4. Alcuni dicono che il Nexus 5 abbia una qualità di riproduzione non troppo elevata. Effettivamente non abbiamo avuto il tempo di poter testare appieno questa differenza, pertanto lasciamo a voi l'ardua sentenza e poter giudicare se effettivamente è così. Vi manderemo in riproduzione
una canzone che è disponibile su entrambi gli smartphone e riusciamo così poi a capire meglio se effettivamente sarà possibile poi migliorare la qualità di riproduzione mediante un aggiornamento software a breve o a medio termine, oppure se comunque essendo hardware non si potrà più fare nulla. Mettiamo in play un attimino che scarichi la canzone, mettiamo al massimo. Vanno a ballare sulle spiagge, gli elefanti vanno a ballare in cimiteri, Vediamo l'effetto. le nuvole vanno a ballare all'orizzonte, i treni vanno a ballare nei musei a pagamento. E tu dove vai a ballare? Vieni a ballare in Puglia, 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 tremulo come una foglia, foglia. Salutiamo l'amico Caparezza, che troviamo quasi tutti i giorni per la città, e prendiamo il Nexus 4. Nexus 4 che ovviamente era già predisposto per riprodurre la stessa e medesima canzone. Possiamo vedere già come il display alla stessa luminosità automatica si differenzi. Andiamo in play, scusate. Un attimino che la mettiamo dall'inizio. Questo è il massimo. Lo speaker qui ovviamente è posteriore e già sembrerebbe un attimino più alto il volume, seppur sia sulla parte posteriore del terminale. Vai a ballare? Vieni a ballare in Puglia, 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 tremulo come una foglia, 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 tieni la testa alta quando passi vicino alla gru. Con questo penso che si possa un attimino meglio definire la differenza della qualità di riproduzione, seppur effettivamente magari servirebbe un utilizzo giornaliero e capire un attimino se ciò va a inficiare l'utilizzo quotidiano dello smartphone. Con questo è tutto, in presenza dei nostri Nexus 5 bianco È nero. è tutto, e il nostro Androidino bianco. Vi salutiamo da Nicola, E da Michele. Ciao a tutti. ciao!